Ragazzi, sulla macchina di Singing in the Car oggi c'è Emis Killa! Emis, senti una cosa... Poi gli metti degli applausi finti dopo? Sì, sì, poi riempiamo tutto. Senti, tu li guardavi i cartoni animati da piccolo? Come tutti ragazzi, sì, certo. Perché poi abbiamo anche la stessa età. Dimmi tipo una sigla cult di un cartone animato, dai. Mi ricordo sul cellulare avevo la sfoneria di Lupin. Lupin, pazzesco, ce l'ho! Ce l'hai? Droppala. Lupin, incorreggibile. Lupin, Lupin. Lupin, inarrestabile. Lupin, Lupin, ineguagliabile. Sempre all'avventura lui è... Sei furbo, Lupin. Lupin, Lupin, più un po' reggibile. Lupin, Lupin, inafferrabile. Lupin, Lupin, ineguagliabile. Sempre all'avventura lui è... Sei furbo, Lupin. Vabbè, grazie, Emis, per essere stata con noi. Singing in the car! E metti in moto la voce! C'è successo? Mi manda qualcosa. Che pesi un bagno di chili in più? Dici? Dai, non me lo far prendere a me, dai. Singing in the car! Da lunedì a venerdì alle 20.30 in Prima Visione su TV8.